Ben ritrovati, in questa lezione dipingerò il bocciolo della camellia japonica e le foglie, che disegnerò su un foglio con tratto leggero, bagnerò i petali con acqua pulita e le dipingerò seguendo le venature con il rosso primario e poca lacca scarlatta. Grazie. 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 Costruirò il volume della foglia con tante velature, utilizzando per le parti più scure una miscela più blu. I sepali con una miscela più giallastra. Grazie per la visione! A cui unirò un po' di seppia per le parti più scure. Per il rametto utilizzerò un po' di seppia e un po' di terra d'ombra bruciata. Il bocciolo della camellia è dipinto. Grazie per l'attenzione e arrivederci al prossimo progetto!